Il compositore Ennio Morricone compie oggi 90 anni, auguri. Ha legato il suo nome a un altro grande personaggio del cinema italiano e mondiale, il regista Sergio Leone. Da questo connubio sono nati i film indimenticabili come C'era una volta in West, C'era una volta in America, per un pugno di dollari. Nel 2007 Morricone viene assegnato il premio Oscar alla carriera, la motivazione è la seguenta, per i suoi magnifici e molti sfaccettati contributi nell'arte della musica per film.